Biavoletti, oggi non è una giornata normale? Eh no, questa non è una giornata normale come tutte le altre, sapete perché? Abbiamo questo cappello, abbiamo... Guardate queste cose molto strane! Secondo voi cosa stiamo facendo? Indovinate! Guardate! Tadà! Lì ci sono dei cavalli, lì ci sono proprio dei cavalli, venite! Questi sono davvero carinissimi, guardate! Guardate! Si possono anche accarezzare! E questo è il mio cavallo! Vinci, fai vedere il tuo! E questo è il mio cavallo bellissimo! Diavoletto, questo è il cavallo di Vinci! E questi cavalli sono nostri! Ci stiamo divertendo tantissimo, non è così! Adesso siamo su questa spiaggia gigante da soli! Ehi! Tu sei il mio cavallo, ti devo dare un nome! Come chiamiamo il mio cavallo? Lo chiamerò? Lo chiamerò? Mare! Lo chiamerò mare, proprio come il mare! Ok! Quindi adesso ti chiami Mare! Che bello si fa carezzare, diavoletti! Ok Vinci, adesso devi dare tu il nome al tuo cavallo! Ok, il mio cavallo è davvero bellissimo e chiamerà sabbia! Chiamerai il tuo cavallo sabbia? Esatto! Proprio come la sabbia? Sì, sì, proprio come la sabbia! Oh, che schifo! Qui c'è la pupù! Secondo me l'ha fatta il tuo cavallo! Secondo me l'ha fatta il tuo cavallo! Oh, che bello diavoletti! Questo è il mio cavallo! Mare! Vi piace? Commentate qui sotto, commentate qui sotto! Vi piace il mio cavallo? Sì o no? Adesso lo accarezziamo! Oh, che bei capelli che c'hai! Guardate la coda! È veramente lunga! Oh, ehi, il tuo cavallo cosa vuole fare? Si sta arrabbiando con te perché devi allontanarti, vuole bene soltanto a me, non è così? Com'è che si chiamava? Sabbia! Sabbia! Ciao, sabbia! Ti sta guardando! Si sta proprio avvicinando a me! Vinci, secondo me ti vuole proprio bene, ti vuole proprio bene! Anch'io io ne voglio tantissimo! Ok Vinci, adesso andiamo prima a farci un bagno nell'acqua congelata e poi guideremo i cavalli, ok? Guideremo i cavalli! Ok, ma aspetta! Dimmi! Anto! In questo mare siamo soltanto noi due! Hai ragione! E ci potrebbero essere anche gli squali! Gli squali? Sì! È terribile! Ok, diavoletti! Andiamo! Ci buttiamo in quest'acqua? No, io non mi butterò mai in quest'acqua perché ci siamo soltanto noi due! Vinci, dai non pensare a queste cose brutte! E pensi sempre che ci sono le meduse, gli squali, le balene, non c'è nulla in quest'acqua! Ok, se lo dici tu! Diavoletti, adesso ci facciamo proprio un bagno a mare e poi guideremo i nostri cavalli! Guardate che bello il mio cavallo! Ciao mare! Che bello che sei! Ok, diavoletti, ma volete sapere una cosa? Volete sapere una cosa? Noi non abbiamo mai guidato questi cavalli, sarà la prima volta? Eh sì, abbiamo messo questo cappellino per i cavalli, questi calzini per i cavalli, ma non sappiamo neanche salire su un cavallo! Eh no? Non sappiamo neanche salire! Ok, Anton! Cosa fa quello? Sembra una fontana! La plin plin! Non guardate, diavoletti, non guardate! Quindi noi non abbiamo mai guidato un cavallo! Mai e diciamo mai guidato un cavallo! Vinci, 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 vinci! E se cadessimo dal cavallo? Se cadessimo dal cavallo? Oh no! La prima volta potrebbe succedere qualcosa di brutto! No, non è così, non è così, sabbia, vero? Che andrei molto lentamente! Oh, Anton! Ciao, sabbia, cavallo di Vinci! Ehi, sabbia, cavallo di Vinci! Oh, che carino il tuo cavallo, Vinci! Ok, diavoletti, andiamo prima a farci un bagno a mare e poi saliamo sui cavalli! Eh sì, saliremo proprio sui cavalli! Ok, andiamo, Vinci? No! Vinci, non ci sono le venute di scuola, non ti preoccupare! Ok! Ah, scusa! Ho visto una coda lì! Proprio una coda! Secondo me in questo mare ci sono tantissime meduse e tantissimi squalotti! Ok, Vinci, andiamo, dai! Ah, molta paura! Ok! Diavoletti, volete sapere una cosa? Volete sapere una cosa? Questo è il nostro primo bagno a mare! Esatto! Noi non facciamo il bagno a mare da un anno! Un anno! Ok, l'acqua è congelata, l'acqua è congelata! Ho messo i miei piedi nell'acqua! Vinci, dai, entra nell'acqua! Ok, Anto, sto arrivando, anche se con queste pietre mi fanno davvero malissimo i piedi! Che bello! Stiamo facendo il bagno a mare! Che insolita che è freddo! Bagnati! Bagnati! No! Vinci! Vinci, voglio salire sul cavallo! Io voglio salire sul cavallo! Non voglio fare più il bagno a mare perché sto congelando! Avete, queste pietre mi stanno facendo davvero malissimo i piedi! Ok, queste pietre sono davvero grandissime! Ti lasciano cadere! Vinci, vieni qui! Vieni qui! Secondo me non dobbiamo fare il bagno a mare, non dobbiamo fare il bagno a mare! Troppo fredda l'acqua! E poi ti devo dire una cosa! E devo dire anche una cosa, diavoletti! Ho visto tantissime meduse! Ok! Indossiamo le scarpe e saliamo sui cavalli! Ok! Oh, guarda! Vinci, il mio cavallo si è affezionato a quel cavallo bianco! Perché il mio cavallo è così asociale? Il tuo cavallo è antipatico! Spiaggia, sei antipatico! Tu, mare! Sei veramente simpatico! Stai conoscendo anche un altro cavallo! Una spiaggia insieme a me non ha bisogno di un altro cavallo per essere felice! Vero? Ok, i miei piedi scottano! Spiaggia, perché non ti avvicini? Ti prendono in giro! Cosa? Anto! Il mio cavallo prende in giro spiaggia! Ah, ah! Ma quando mai? Sono tutte frottole! Ok, questo cavallo bianco mi sta colpendo con la sua coda! È davvero divertente! Ma mi hai fatto male! Ok, ma sei molto carino! Diavoletti, è arrivato il momento di salire sul mio cavallo! Mare! Eh, sì! Il mio cavallo si chiama mare! È davvero molto carino, ma adesso dobbiamo salirci su! Ok, diavoletti, io ho veramente ansia! E voi non avete ansia! Fateci compagnia, perché è la prima volta che saliamo su un cavallo! Fateci compagnia, perché potremmo anche cadere! Oh, scusami! Ok! Diavoletti, adesso saliamo! Come si fa? Ok! Ok, devo saltare? Ok! Diavoletti, sono sul cavallo! Sono sul cavallo! Cosa succederà? Cosa succederà? Ok, devo mantenere queste corde! Cercherò di non cadere! Ok! Vinci, adesso dobbiamo camminare! Ok, sabbia, sei davvero bravissimo! Non è così, non correrai, non mi lascerai cadere! Mentre il tuo cavallo mare ti lascerà cadere, ne sono certo! No, io non cadrò, Vinci! Perché dici questo? Ok, entrambi non cadremo! Ok! Dove vai? Sabbia? Devi seguire Anto, devi seguire Anto, forza! Anche io mi sto sentendo veramente male! Sabbia, fa di qua e di là! Non è pericoloso, potremmo finire in acqua! Ok! Non lo so, credo che tu debba tenere questa corda così in basso e poi andare avanti! Stai bene, stai bene! Ok, diavoletti, dove stiamo andando? Dove stiamo andando? Non lo so, chissà dove andremo! Questo diavoletti, il cavallo bianco ha fatto l'acupuncio e le scuole! Cosa? È divertentissimo! Non è divertente, non è divertente! Ok, sabbia! Lentamenti, sabbia! Non so, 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 non so. Oh, Vinci, ho veramente paura, stiamo salendo una montagna! Ah! Ok, diavoletti, noi non siamo mai stati su un cavallo! No, mai! No, non siamo stati su un cavallo! E guardate, ha fatto la pupù sulle mie scarpe! Che schifo! Ok, sabbia, vai! Oh, Vinci, ho avuto la pupù di un cavallo sulle scarpe! Secondo me è portafortuna! Ok! Stiamo salendo una montagna! Fateci compagnia, perché non sappiamo neanche dove stiamo andando! Eh, no! Vinci, attenzione! Ok! Dobbiamo fare molta attenzione, sabbia, corri un po' di più! Vinci, attenzione, attenzione! Devi portare il cavallo bene! Ok! Potresti cadere da un momento all'altro! Vinci, guarda avanti! Anche tu fa attenzione! Vinci, stiamo facendo molta attenzione! Ma dove siamo? Attenzione, perché potremmo anche perderti! Guarda, siamo proprio sulle montagne! Ok! E il mio cavallo sta correndo molto bene, il tuo è molto lento! Ok, sta correndo un po' di più! Facci attenzione quando corri, potresti cadere a terra! Non ti avvicinare troppo al mio cavallo! Perché il mio cavallo all'improvviso ha alzato la testa? Vinci, attenzione! È stato spaventoso! Attenzione, perché potresti cadere! Ok! Diavoletti, stiamo facendo una bellissima passeggiata! Stiamo facendo una bellissima passeggiata! Veramente bellissima! E voi quale cavallo preferite? Il cavallo di Vinci o il mio cavallo? Fateci sapere sotto i commenti! Vinci, attenzione! Si può anche cadere qui! Dobbiamo stare molto attenti, sabbia! Eh, Vinci, ci fa attenzione! Guarda avanti! Guarda anche qui! Tanta pupù! Tanta pupù! Siamo molto lontani dalla zona! Tanti per non c'è! Non sto fare a pensare che... Ha avuto la pupù! Ha avuto sulle strade! Guarda avanti! Anta, non mettersi a pensare alla pupù proprio ora! Perché siamo nel bel mezzo delle montagne! Potremo cadere! Infatti! Stiamo attenti perché potremo cadere! Siamo bravi! Siamo bravi a portare i cavalli! Tantissimo vento qui! Vinci, cammina lentamente! Tantissimo vento! Ok, Vinci! Vedi che è il cavallo? È molto bello! È molto bello! Anche il mio è bellissimo con i suoi capelli al vento! Wow! Mi sento proprio un caubo! È un caubo! Ok, diavoletti! Guardate! Sto camminando proprio con il mio cavallo! E guardate! Questo cavallo vuole avvicinarsi per forza al cavallo bianco? No, non puoi! Dove vai? Perché ti giri di qua e di là? Diavoletti è molto pericoloso! È molto pericoloso! Devo stare dritto! E devo far camminare il cavallo in questa direzione! Sempre avanti! No di qua e neanche di là! Perché potrei cadere dal cavallo! Potrei cadere dal cavallo! Sì, assolta! Puoi scelta! Muoviti! Oh! Guardate! Vinci è proprio su un cavallo! Vinci è proprio su un cavallo! Vedi, perché sono così distante da te? Vinci! Avvicinati, sennò sei troppo lontano! Che bello, diavoletti! Siamo su un cavallo! Vi rendete conto? Siamo proprio su un cavallo! Vare, dai! Cammina, cammina! Sembrano proprio dei cani giganti! A terra ci sono tantissimi sassi! Tantissimi sassi! Quindi attenzione! Cammina lentamente! Siamo molto distanti perché il mio cavallo corre e segue il cavallo bianco! Altra pupù di cavallo! No! Perché hai calpestato la pupù? Diavoletti, guardate! Io ho la pupù di un cavallo sulle scarpe! Vinci, attenzione! Attenzione! Mi raccomando! Diavoletti, guardate! Il mio cavallo si avvicina sempre di più al cavallo bianco! Ho paura! E se all'improvviso questi due cavalli litigano? Oh no! Non devono litigare! Non devono litigare! Se litigano, mi fanno cadere dal cavallo! Se litigano, mi fanno cadere! Vai! Corri, corri! Ok! Dove stiamo andando, diavoletti? Dove stiamo andando? Siamo proprio! Siamo proprio nel bel mezzo del nulla! Siamo nel bel mezzo del nulla! Guardate, non c'è nessuno! Che c'è? Sono tantissimo somma! Credo che adesso vi farò un riposino! Vinci, non puoi farti un riposino! Devi portare il cavallo! Ma io ho tantissimo sonno! Diavoletti, io sto avendo tantissima paura! E poi il mio stomaco sta girando molto! Perché il cavallo sta facendo così e così! E il mio stomaco gira! Non mi sento molto bene su questo cavallo! Stai dormendo? Vinci! Non puoi dormire! Diavoletti, ma perché Vinci sta dormendo? Vinci sta proprio dormendo! Oh no! Cosa succederà? Vinci non può dormire! Deve portare il cavallo! Deve portare il cavallo! Deve guardare avanti! Deve proprio guardare avanti! Non può dormire! Vinci, sveglia! Vinci, svegliati! Diavoletti, dobbiamo svegliare Vinci! Vinci potrebbe cadere dal cavallo! Oh no, diavoletti! Dobbiamo girare! Adesso dobbiamo girare! Oh, stiamo girando e Vinci sta dormendo! Vinci, ci sei? Diavoletti, Vinci stava dormendo! E poteva anche cadere dal cavallo! Non dormire più! Vinci, ho veramente paura! Potrei cadere da un momento all'altro nelle piante! Oh, ci sono altri cavalli! Che belli! Guardate, sono veramente bellissimi! Ma il nostro è più bello, Vinci! Il nostro è più bello, Vinci! Diavoletti, scattate una foto! Fatta! Fai fare una foto a diavoletti! Ci! Ok! Ando! Dimmi, Vinci! Ho trovato dell'acqua? Oh, diavoletti, guardate! Il mio cavallo si sta avvicinando sempre di più al cavallo bianco! Ma non deve! Perché deve camminare in fila! Deve camminare in fila dietro, deve camminare non avanti! Oh no, sta correndo sempre di più! Sta correndo sempre di più! E ho paura di cadere! Sta correndo, non voglio cadere! Vinci! Vinci! Io ho veramente paura perché il mio cavallo sta iniziando a correre un po' di più! Anche il mio, ma è davvero molto divertente, non credi? No, Vinci, non è divertente perché io non sono mai stato su un cavallo! E sui cavalli si può cadere, lo sai? Lo so! Quindi dobbiamo fare molta attenzione! Se non sei esperto, non si cadere! Ok! Devo stare dritto! In equilibrio! Ok! Vale! Dai ditto! Non correre troppo! No! Vinci! Guarda, adesso accarezzo il cavallo! Wow! Che bravo che sei! Stai camminando veramente! Vinci! C'è una discesa lì! Una discesa! C'è una discesa! Cosa dobbiamo fare? No! Ho veramente paura, diavoletti! Stiamo scendendo la discesa! Ok! Ce l'abbiamo fatto! Stiamo continuando a scendere, Vinci! Ho paura, ho paura! Ho paura! Ce l'abbiamo fatta? Voglio scendere da questo cavallo! Voglio scendere da questo cavallo! Ma no! E' così divertente! Non voglio scendere da questo cavallo! Vinci, non è divertente! Perché io non so portare il cavallo! Sta andando di qua e di là! E poi si avvicina alle piante! In equilibrio! Devo stare in equilibrio! Sì, mettiti dritto! Dritto! Devo stare dritto! Devo stare dritto! Molto dritto! Ok! Sempre avanti! Sempre avanti! Ho la l'aria ansia! Davvero tantissima! Dove stiamo entrando? Non lo so! Dove siamo? Perché siamo entrati qui? E' un parco giochi per cavalli? Questo è un parco giochi per cavalli! Vincito tutto! Vinci, che bello camminare sui cavalli però, eh! Ok! Ci siamo fermati! Ci siamo fermati! Secondo me questa è una piccola pausa! Guardate, diavoletti! Questo cavallo è veramente bellissimo! Ciao, cavallo di Vinci! Ciao, cavallo di Vinci! Ok, diavoletti! Cosa dobbiamo fare? Un'altra passeggiata? Mi sono proprio scocciato di... Cosa? Ha abbassato la testa! Ehi, cosa fai? Vuoi buttarmi giù? Vuoi buttarmi giù? Diavoletti non è che vuole buttarmi giù? No! Ok! Vinci, questo è il nostro ultimo giro! Sabbia! Questo è il nostro ultimo giro! Questo è il nostro ultimo giro! E quindi? Dove vai? Non lo so! Vinci, dove stai andando? Fermati! Fermati! Fermati, sabbia! Ok, Anta, scendi da qui! Vinci! Perché tu sei già giù dal cavallo? Perché mi stava spaventando tantissimo! Scendi da qui! Infatti, potremmo cadere perché noi non abbiamo mai portato il cavallo! Attenzione! Scendi! No, Vinci! Voglio fare l'ultimo giro! Oh, sei così cociuto! Scendi! No, voglio fare l'ultimo giro! Inutile che parli! Ok, diavoletti! Io sono sul cavallo! Guardate! E mi piace molto portare il cavallo! Io non scenderò da qui! Il cavallo potrebbe buttarti giù! Il cavallo potrebbe buttarmi giù! Non mi ama! Il cavallo mi ama! Guarda, si fa anche accarezzare! Non scendo da qui! Ma perché si è fermato? Ehi! Mi sta buttando giù? Oh, oh! No, no, no! Oh, ok! Sta continuando a camminare! Sta continuando a camminare! Pensavo che mi stesse buttando giù dal cavallo! Attenzione! Sì, devo stare molto attento perché non ho mai portato il cavallo! Diavoletti! Sì, è molto difficile, è molto difficile! No! Cosa? Mi stava buttando giù, Vinci! Hai visto? Mi stava buttando giù! Oh, no! Vinci, ho veramente ansia! Ho veramente ansia! Se succedesse qualcosa di brutto! Vinci! Ho paura! Non riesco a scendere! Io non riesco a fermare questo cavallo! Diavoletti! Oh, la mia testa! Stavo... Ok! Ho colpito anche le foglie! Diavoletti, devo stare attento perché potrei cadere da un momento all'altro! Questo cavallo non mi vuole far scendere! Non si ferma! Dammi la mano! Scendi da qui! Oh, Vinci! No! Non tirarmi! Non tirarmi! Dai, scendi! Stavo per cadere! Non tirarmi! Diavoletti, ho veramente paura perché potrei cadere da un momento all'altro! Questo cavallo! Mi sta un momento di qua, di là! Devo stare dritto, devo stare dritto, così non cadrò, Vinci! Esatto! La la la, la la la, senza ansia, senza ansia! E voi, diavoletti, avete mai portato un cavallo? Siete mai stati su un cavallo? Commentate qui sotto, sì o no? E diteci se vi siete divertiti! Ok! Diavoletti, sto benissimo, sto dritto! Adesso fammi scendere, adesso fammi scendere! Mi sono fatto male! Ah no! Vinci! Tutto bene? Sono caduto dal cavallo e mi fa male tutta la schiena! La schiena? Sì! Vinci, cosa c'ho? Vinci, cosa c'ho? Hai una ferita! No, mi sono fatto male! Ti sei fatto proprio male! Ah no, mi fa male tutta la schiena, diavoletti! Ti fa male se ti tocco? Sì! Non toccarmi, Vinci! Mi sono fatto male! Quel cavallo mi ha buttato giù! Quel cavallo mi ha buttato giù! Vinci, non riesco più ad alzarmi! Mi fa veramente male! Mi fa veramente male! Ah, dobbiamo medicare, ma adesso un po' d'acqua, aspetta! Un po' d'acqua, dai, muoviti! Aia! Vinci, mi fa male! Mi fa male! Stai buttando l'acqua? Mi fa veramente male! Almeno rinfreschi un po' la ferita! Diavoletti, mi fa male tutta la schiena! Mi fa male tutta la schiena! Quel cavallo mi ha fatto veramente male! Mi ha fatto cadere! E tu perché non... E tu perché non sei sceso da quel... E tu perché non sei sceso da quel... E tu perché non sei sceso da quel cavallo? Vinci, quel cavallo non si fermava! Non riuscivo a fermare il cavallo! Io non sono bravo a portare i cavalli! Ok, andiamo dal me... Ok, andiamo a medicare? Andiamo a medicare la ferita? Ok, vieni! Ma non posso salutare prima il cavallo? Ok, salute il cavallo! Va bene! Anche se mi hai fatto male, ti voglio bene, Mare, ok? Ti voglio tantissimo bene! Ma in realtà non è stata colpa del cavallo, non è stata colpa del cavallo, è stata colpa tua! È stata colpa mia! Esatto! Mi fa male tutta la schiena, Vinci! Andiamo a medicare la ferita? Andiamo! Mi devo aggrappare a te, mi devo aggrappare! Ok, adesso va molto meglio, non credi? Diavoletti, guardate, ho messo il cerotto! Io non andrò mai più sul cavallo! Io non so portare molto bene il cavallo! Io non so portare molto bene! Grazie a tutti.